Mi piace quando un fiore o un piccolo ciuffo d'erba crescono attraverso una fessura nel cemento. È così dannatamente eroico. In questo aforisma certamente irriverente, qual è stata gran parte dell'attività artistica di George Carlin, attore statunitense, sta il monito per la nostra società, che ha generalmente applicato criteri favorevoli all'insediamento residenziale o industriale. Il comune di Sannazzaro si pone in antitesi a questa logica di costruzione indiscriminata, evidenziando concretamente tutto ciò che nel corso degli anni è stato realizzato o salvaguardato a difesa naturale di un territorio così stressato dal punto di vista ambientale qual è il nostro. Pochi comuni possono vantare una dotazione di verde, di piste ciclabili, di parchi, di giardini e di camminamenti come quella di Sannazzaro dei Burgondi. Siamo chiaramente al di sopra della media, potendo contare su 32.500 metri quadri di parchi e giardini, 3 parchi con aree gioco attrezzate per i bambini, 2 piste di pattinaggio immerse nel verde, 3 verdi riqualificate. Giardini nel cuore della città. Quasi 1 chilometro di camminamenti. Oltre al cosiddetto giro delle 2 gorane. Inoltre abbiamo 6.500 metri di piste ciclopedonali, oltre a quella prevista verso l'abitato di Scaldasole. Alcune piste ciclopedonali hanno inizio dal centro storico. Altre arrivano fino alla Golena del Po. Nel nostro territorio sono presenti inoltre 56.000 metri quadri di area filtro di mitigazione ed inoltre 360.000 metri quadri di area golenale sulla riviera del Po. È questo un orgoglio per la nostra cittadina che, grazie all'impegno negli anni delle amministrazioni che si sono avvicendate, ha potuto compensare sul fronte ambientale la presenza della grande industria. Stiamo ancora lavorando per nuove dotazioni ambientali, in particolare sul nuovo progetto interregionale di Via Convento, che collegherà la Lomellina con i principali percorsi ciclopedonali a livello europeo. Dalla scrittrice berlinese Gabriele Tergic. Sedere in un giardino è un sogno, il sogno della quiete e del riposo, dopo il lavoro compiuto di un giorno, dopo il lavoro compiuto di un anno. Dopo il lavoro compiuto di tutta una vita.